Ecco come si presenta Pregaudio nella sua home. Si può cliccare subito il pulsante avanti e quindi, se non si è registrati, ci si registra attraverso Facebook o attraverso la propria email. Si mette l'email con sopra il nome utente, viene chiesta la conferma della registrazione ed ecco, si entra in Pregaudio. La schermata è semplice e lineare. In alto potete mettere il titolo, l'autore o la parola chiave di una preghiera che intendete cercare. Sotto trovate le quattro grandi preghiere della giornata: le lodi, la preghiera del mattino, i vespri, la preghiera della sera, la compieta, la preghiera della notte e il Vangelo del giorno. Sono le quattro grandi playlist che santificano la giornata. Accanto a ciascuna di esse trovate il simbolo di un orologio. Cliccando su questa icona potete gestire e personalizzare gli orari della vostra preghiera. Ad esempio, impostando alle 7 di mattina il Vangelo del giorno, riceverete a quell'ora una notifica che vi dirà: ascoltiamo il Vangelo. Così per le lodi, i vespri e la compieta. Facciamo un passo indietro, torniamo alla home. Abbiamo detto che qui in alto potete cercare la preghiera che desiderate. Lo potete fare attraverso il titolo, l'autore o una parola chiave. Facciamo un esempio, digitiamo l'autore, San Francesco d'Assisi, cerchiamo, arrivano le preghiere di Francesco d'Assisi. Clicchiamo sulla prima, il Cantico delle Creature. Cliccate sul play ed ecco il Cantico di Frate Sole, comunemente chiamato Cantico delle Creature di San Francesco d'Assisi. Altissimo, onnipotente buon Signore, Tue sole laude, la gloria e l'onore, et omne benedizione. A Te solo, Altissimo, se confane, et nullo uomo è ne degno Te mentovare. Laudato sia, mi Signore, cum tutte le Tue creature, specialmente Messor lo Frate Sole, lo quale è giorno, et allumini noi per Lui. Et ello è bello e radiante, con grande splendore. De Te, Altissimo, porta significazione. Laudato sii, mi Signore, per sora luna e le stelle, in cielo l'hai formate, clarite, et preziose et belle. Laudato sii, mi Signore, per frate vento, et per aere et nubilo, et sereno, et omne tempo, per lo quale alle Tue creature dai sostentamento.